Inizia con l'accenno sinistra, destra 1, buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via, accenno sinistra, e albivio destra 1, via, accenno destra, 70. Retarda, sinistra 6 sull'osso, in destra 4, chiude, in sinistra 3 sull'osso, in destra 4, brusca, attraverso il crocio, 60, rallenta, sinistra 6 sull'osso, in destra 1, nascosto, in sinistra 2, 40. Accenno sinistra, 30, destra 6, rallenta, 50, sinistra 4, 30, destra 5, porta sull'osso, 120. 2, 90, 2, 80, salto 100, rallenta, attenzione, accenno destra, in accenno sinistra, e albivio destra 1, 40, 2, 200. Frena, dosso 80, albivio secca sinistra, e albivio secca sinistra, e albivio 70, accenno sinistra, accenno destra, 130. Dosso lungo, rallenta, 100, albivio secca sinistra, nascosta, in un dosso e in destra 1, di sinistra 4, 30, destra 4, porta, sull'osso, 30, sinistra 1, pulisca, in destra 3, porta, di destra 4, in sinistra 4, 80, sinistra 6, rallenta, 50, ritardo, a destra 3, media, 50, sinistra 3, apre, chiude 4, sudosso, 40, albivio destra 1, sudosso, stringe, destra 6, in un ponte, e sinistra 4, tieni, in destra 6, taglia, in accenno sinistra, 140, rallenta, dosso, subito destra 1, lunga, 40, dosso, 40, sinistra 3, chiusura media, 90, dosso, e abballamento, 200. nascosta, salto grande, 170, rallenta, gira, ritarda, secca sinistra, 140, dosso, 190, rallenta, albivio secca destra, nascosta, 150, sinistra 6, sudosso, 80, accenno sinistra, rallenta, 70, chicane, entra a destra, edosso lungo, 30, albivio secca destra, 150, salto, su arrivo, 160, all'arrivo, ok, tempo di 3 minuti, 16,6, canali, 17, rechts calculator, bib реально, caa, un dico danno com 10 suñistra, caa per sotif, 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 caa per sotif. Grazie.